4-5 chiede Allora, Allora! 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 Allora, Salire! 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 aiuta, aiutate aiuta, aiuta aiuta, aiuta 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 allarga, allarga aiuta aiuta via Voi, vieni! Siamo arrivati. Gli occhi sul pallone. Gli occhi aperti al dolco, dai, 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 dai peggio! Min turbines! Cuore, fuori, fuori! Vai, va! Cyclamoli! Ragazzi! Bene, questo sarà grande! Vai, d'onore, dai, dai, dai! Riccardo là, via le mani, via... giocca! vinta Franco! alla mano! giocca! dai Giacomo! dai Giacomo da prontino arbitro dai Giacomo! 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 bravo! andi passa? vai Riccardo! dai! dai Giacomo! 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 gg… dai Giacomo! Giacomo è tu, Giacomo! Vai bravo, bravo, insisti, insisti! Vai Riccardo, vai! Dai aprila, aprila Marco! Dai aprila, aprila, bravi! Vai, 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 vai! Vai Giacomo! Dai, dai vedi Riccardo, aiuta! Mollala Giacomo, mollala! Mollala Giacomo, bene! Vai Mattia, vai Mattia! Vai sostegno! Stringere, stringere! Dai giù, stingetelo fuori! Stingetelo fuori! Stingetelo fuori! Vino a tutti! Ok! Dai giù, stingetelo fuori! Vai Marco, vai! Vai Riccardo! Dai Riccardo! Vai vai! Stingetelo fuori! Vai Marco, vai! Vai Marco, vai! Vai, vai! Grazie a tutti. Dai che nostra! Sostegno! Ugo! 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 Giocca è buona! Aiuto! Aiuto! Dai Giacomo! Dai dai giù! Non c'è il ballone! Ura! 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 Madonna! Pervose!